La prima è l'ultima Si tossica noi sotto! Sembra una grande! È andata una più bella! È andata una più bella! Provalo! Prova una tira! Prova una tira di prima! Prova una tira di prima! Prova una tira di prima! Ho segnato un rimbalzo! Può chiedere la barra! Rimbalzo! Non te ne torni! Quelle sono sempre le porte! Ma dove la vedi non è? Oh! Mandalo, mandalo! Come viene? Dai che sbaglia! Perché vai a dove? Avresti rovi sulla coscienza! Esatto! Oh! Oh! È da lì! No, no, no! Cerca qualcuno! Tira! È buono! È buono! Nooo! Come è andato! Bravo! Sente! Non l'ho visto! No! Come la? Come stai attendo! Oop! Com'era? Un fermo! Ma bello! Sì, bellissimo! Oh! Finiscio! Oh! Dai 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 dai! Nooo! Nooo! Ciaaaaaaaaaaaaaaaaaaa! Eeeh! Eeeh! Nooo! Bravo! Dio ben prego! Dio che scatta la multa! Dio! Turini, vedeci un carabinino! Ma non è vero! Minchia come va detto che con il mio padre ce ne sono volte! Eeeh! Eeeh! E' annullato! A fallo far più il nome! Eeeh! Dai! Eeeh! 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 Contropiede ragazzi! 3 contro 2! 3 contro 2 cazzo! Eeeh! Ma che sbaglio! Eeeh! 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 Ci vediamo! Eeeh! Eeeh! Ci vediamo! Grazie a tutti.